Chi svolge una professione come la mia, che è quella dell'illusionista, tende, secondo me in maniera errata, a pensare che dal momento che molti di questi fenomeni possono essere riprodotti con delle tecniche, che è solo così e non può avvenire in un'altra. Non è vero questo. Secondo me questa è una grande limitazione, pensare così. Non so, il famoso vaso lanciato contro il muro che non arriva mai nel muro perché si smaterializza prima. Io onestamente, pur reputando, se volete modestamente, avere una conoscenza molto ampia di ciò che è il mio lavoro, non saprei riprodurla una cosa di questo. Non è come se voglio sentire una canzonetta, prendo €0,5, lo infilo nella fessura, scatta il jukebox e sento il pezzo. Non è provocabile in questo modo. Io andavo sempre con una certa emozione. Io ho conosciuto Roll negli anni '80, direi che era il tipico signore piemontese, come lo immaginiamo, secondo l'idea ottocentesca del personaggio, quindi con una certa austerità, una grossa cultura, perché Roll era un uomo colto, un bel linguaggio, molto affascinante, un affabulatore, sapeva raccontare, sapeva interessare, sapeva tenere a destra l'attenzione, e indubbiamente in un luogo, se c'era lui era il centro dell'attenzione, c'è poco da fare, perché era una figura veramente sovrastante, con tutto il rispetto agli altri. Com'era la situazione quando Roll li faceva? Quando senti però come avveniva in certe cose di Roll, tipo l'esperimento in cui lui non prendeva un mazzo di carte, cioè tu lo compravi, anche Mariannini mi ha raccontato questo, cioè l'ha comprato lui, l'ha portato da Roll, dimmi una carta, 3 di picche, apri il mazzo che io non ho mai toccato, che hai lì dentro che comprare, lo apri, l'unica carta capovolta è il 3 di picche. Se la situazione è come sto dicendo io adesso, sfido qualunque collega a riprodurlo. Però a volte sono un pochino infastidito, devo dire, di certi giudizi. C'è anche gente, non tutti, c'è gente che parla per ragione veduta, ma altri che ha mai conosciuto, mai veduto, mai sentito, sparano giudizi così tranquillamente. È abbastanza facile, no? Avendo conosciuto Roll, io penso che in lui ci fosse qualcosa di diverso, che avesse una marcia in più, indubbiamente. Alexander, mi domandavo se non sia anche Torino, città capace di instillare nei suoi abitanti queste capacità straordinarie, non fosse altro perché da Torino arriva anche una figura di sensitivo assolutamente eccezionale che Alexander ha avuto modo di conoscere, forse sarebbe il caso di spendere 2 parole su questa straordinaria figura. Mi sto riferendo a Gustavo Roll, Alexander. Gustavo Roll l'ho conosciuto, era già anziano, Roll è morto che aveva 90 fischi anni. E io avevo letto molti articoli che riguardavano Roll, i prodigi, sapete di chi stiamo parlando, la premessa, Gustavo Adolfo Roll è sensitivo, lui sarebbe arrabbiato conoscendo come sia ben sensitivo, per capirci insomma, uomo con delle capacità non comuni. Ora, io nonostante le apparenze sono piuttosto timido di natura, quindi pur abitando nella mia città, sapendo io dove abitava, mai sarei andato a... Però desideravo conoscerlo, sapevo che un mio collega Silva aveva cercato di conoscerlo e lui non l'ha ricevuto, e quindi ho detto figurati, per farmi mandare via, non ci vado. Combinazione, per farti capire come funziona la cosa, ho conosciuto sua cugina, Ella, che era mia amica, e mi ha detto, ma vuoi conoscere Gustavo? Io il giorno dopo ero a casa sua, ho detto, ma guarda le cose come sono facili, insomma. Ora, quest'uomo chi era? Immaginate un uomo alto circa 1,90, molto alto, il vero torinese come si immagina da fuori, distintissimo, molto forbito, con degli occhi azzurrissimi, e indubbiamente un personaggio carismatico. Che uno creda che lui avesse dei poteri, chiamiamoli paranormali, non amo molto la parola ma per capirci, o non li avesse, indubbiamente è un uomo che non passava inosservato, che tu vedevi, eri attratto, incuriosito indubbiamente da lui. Quando ci trovavamo a casa sua in via Silvio Pelli, dove poi siamo diventati amici, io veramente avevo e ho
un grande affetto per Roll, lo ricordo veramente un grandissimo affetto. Io ho mai chiesto a Roll, mi faccia vedere, dottor Roll, uno dei suoi esperimenti, per due motivi. Uno, perché era anziano. Due, perché ho detto, se vorrà farmelo vedere, lo farà lui, per un fatto di delicatezza, insomma. Ecco. Fatto sta che io non ho mai visto un esperimento suo. Si parlava sempre dei massimi sistemi, della sua filosofia, dello spirito intelligente, della grondaia. Prima, quando tu dicevi il mago, in fondo il mago, la figura del mago è un mezzo, no? Un medium, un mezzo. Lui diceva, io sono la grondaia. Cosa intendeva? La grondaia è quella che raccoglie l'acqua piovana e la porta dal tetto la porta giù, quindi un convogliatore, è qualcuno che in qualche modo è visitato si prende questa energia, chiamiamola così, la veicolo e la dona. Questo era come lui si vedeva. Aveva dei poteri paranormali Gustavo Adolfo Roll. Io, non avendoli visti, dicessi sì così, vi direi una bugia, cerco di essere sincero il più possibile. Cosa io sento? Io sento, poi ho conosciuto molte persone, anche amiche mie, che hanno visto cose, però sa anche Alfredo come le cose riferite poi vengono in qualche modo, si aggiungono sempre dei particolari, non sai più veramente come si è svolta la cosa. Io penso che avesse una marcia in più sotto quell'aspetto, no? Indubbiamente, e che riuscisse a fare qualcosa che forse la maggior parte delle persone non riusciva a fare, ricorrendo a trucchi. Forse, dopo il discorso che hai fatto tu dei filippini, che non importa il mezzo per il risultato ottenuto, a questo punto potrei dire anche, non lo so, senza trucco, secondo me sì. Io posso narrare un solo episodio. Quando una cosa è avvenuta al telefono, era periodo di Pasqua, io telefono a Roll per salutarlo e dico: come sta? Bene, lei bene, perché era un uomo, abbiamo questa immagine di Roll, lo vedete sempre molto serio, era un uomo molto spiritoso nel privato, raccontava le barzellette in maniera meravigliosa, tra l'altro. Se un'immagine uno non ha di Roll, dici, molto spiritoso, molto simpatico. E lui mi dice, io in quel momento avevo un piccolo problema, che era questo: avevo una causa di lavoro con un ex dipendente, l'unico dipendente che avevo, e in quel periodo se qualcuno era un datore di lavoro e un altro era quello che aveva il lavoro, chiaramente il datore di lavoro perdeva sempre, questo si andava già sicuri, e io che ero uno, non è che avessi la fabbrica, comunque lui mi telefona, non sapeva niente, e mi diceva: la sento un po' preoccupato, e fin lì ci sono delle tecniche, il core reading, una di queste tecniche, non ci vuole molto, anche il body language o altre cose, tu riesci a capire, se vedi una persona messa così, non c'è bisogno che ti dica sono triste, lo capisce, non fa il tono e dice: beh, c'è qualcosa che non va, ecco, noi rispecchiamo. Ma io ero al telefono, il mio tono di voce forse era un po' depresso, lui mi dice: è preoccupato da qualcosa, e fin lì ci può stare. Però lui mi ha detto: guardi, sento che la cosa che la preoccupa si risolverà molto positivamente, e anche lì ci può stare, può essere sì, può essere no, una possibilità su due. Ma la cosa che mi ha colpito, e credetemi, la sapevo solo io, mi ha detto: lei tra qualche giorno andrà in tribunale. Ed era vero. E guardi, questa persona che da questa causa verrà, così appunto non la vincerà, e mi ha descritto la cosa come sarebbe andata a finire. Quello mi ha colpito, perché si è svolto esattamente così la faccenda. Ora sembra che io racconti una storia, però vedendo quali sono le mie posizioni, perché siete aspetti anche un po' scettiche, credo di essere abbastanza credibile, ce lo dico io, no? È come se vi dicesse Alfredo che lui ha visto la Madonna sanguinare. Oddio, se l'ha visto lui che mi dice che non è vero, può darsi che... E con chi ti credete? Quindi questo ragionamento è per comunicarvi cosa? Che pur non avendo visto io nulla coi miei occhi di tutte le cose che si leggono di Roll, materializzazioni, apporti, letture in libri chiusi, il vaso buttato lì che svanisce nell'aria e si trova intatto al di là del muro sul balcone, una mia amica a casa sua mette la sua cassapanca mentre erano qua che facevano, si è spostata una cassapanca che pesava 200 kg da sola, di 6 metri lungo il pavimento. Sarà vero? Non lo so, non l'ho visto. Ma questa esperienza che vi dico l'ho vissuta io.
Lui mi ha detto delle cose che non poteva sapere e me l'ha dette come le conoscesse perfettamente. Valutate voi, non so dare giudizi, lascio aperto l'argomento. C'è solo il fatto dell'enorme affetto che io avevo per questa persona e basta. Ecco. Gustavo Roll era un gentiluomo ed era nel campo del, diciamo, paranormale molto approssimativamente una persona di rarissima onestà, ecco, che non capita quasi mai, per non dire mai. E era un gran gentiluomo, era una persona spirituale indubbiamente, amante del prossimo, nemico dei dolori altrui, era una persona buonissima e una persona d'una lindura di spirito eccezionale. Una volta d'estate lui rimaneva a Torino perché gli pareva una cosa molto distinta, è giusto perché ormai qualunque luogo è infrequentabile ad agosto. Allora mi disse, ma già che siamo qua soli a Torino vienimi a trovare. Io andai e mi disse prima di venire compra, provvediti 2 mazzi di carte. E io non ho mai giocato alle carte in tutta la mia vita perché per me è una perdita di tempo. Comunque passai da un tabaccaio e presi 2 mazzi di carte regolarmente sigillati. E poi sono andato da lui mi ha fermato sulla porta, mi disse fermati lì sulla porta di casa. E io pensavo ci fosse una bestiolina, non so, una tartaruga, un gatto, qualcosa che potesse pestare. Invece lui molto opportunamente voleva che non mi avvicinassi perché quanto poi avvenne non avessi l'impressione che fosse una cosa di prestidigitazione. Allora disse, quale carta preferisci? E io per caso dissi Fante di Fiori. E allora dice apri i 2 mazzi ed erano 52 Fante di Fiori per ogni mazzo. Ecco, aveva cioè, e d'altra parte lei lo saprà meglio di me, la possibilità, il perché lo vedremo, il per come, se pur ci riusciamo, di trasformare piccole quantità di materia. Non, diciamo dal punto di vista scientifico, diciamo dal punto di vista terra-terra, cose non molto pesanti e non molto voluminose. Infatti io che sono un po' maligno talvolta, aveva in questo salone intero un piano a coda e io dissi, che prima non c'era, come mai questo bellissimo pianoforte? E dice guarda, alla mia età le fumne un piaggio prima in vaire, gli agnolot a venire il brusacoeur, allora mi tolgo le voglie che avevo da giovane, da ragazzo, tra cui un pianoforte di marca, eccolo qua. Allora me lo fece sentire perché conosceva la musica. Allora io dissi, adesso che c'è questo pianoforte, da che trasformi le carte, perché non trasformiamo questo pianoforte in un cavallo? E poi nel caso lo facciamo ristordare un pianoforte, se dà fastidio. Allora egli si volse verso un qualcuno che io non vedevo e che era alla sua sinistra e gli disse qualcosa e poi a me disse guarda, mi dice che non è giornata, che non è ben disposto. E la cosa finì lì. Non so se questo fosse l'angelo custode, lo spirito guida o il demonio. Una volta incontrai, mentre andavo da lui a casa sua, incontrai per strada un tipo che andava al night, che era un uomo molto mentalmente modesto, come tutti questi personaggi notturni, e aveva una cravatta Hermès, di quelle che si dice ce ne sia un solo esemplare. E allora, siccome era presto, dico, ma vieni con me, io vado a trovare un mio amico molto interessante, così. E arrivati là, il Gustavo vide questa cravatta, tirò fuori un paio di forbici e la tagliò a fette. Le fette le diede a me, che avevo un panciotto con 4 tasche e le mise in queste tasche. E questo signore rimase un po' male. Allora dice, ma non ha spirito questo tuo amico, guarda, restituisco la cravatta, e tiro fuori una cravatta Hermès, che io avevo però gli altri i pezzi, cioè era la riduplicazione di una certa quantità modesta e non pesante di materia, tanto più che non sapeva che io andavo lì con questo signore, non avevo mai visto questo signore, tutte le cose che faceva per me erano autentiche. Ma conosceva, era un veggente, usando questa brutta parola,
parola. E una volta sono andato a lui era d'estate spesso a Saint Vincent del Biglia, io mi occupavo un po' dell'animazione culturale della valle, per cui ero lì. E lì egli un po' per scherzo, un po' davvero, conosceva il passato e il futuro non posso controllarlo, delle persone che erano con noi.